salida, hemos batu un solo de universidad, temos la pena no ayudar. Buongiorno a tutti, principiamo sul primo ciclo di conferenze stonde in lingua corsa per l'annata 2021-2022. Dunque una stonda che è diretta dal nostro caro professore Jacques Thiers, che è qui, e oggi invitiamo Julien Mattei, che ci da parlare di sa letteratura corsa, ma una letteratura corsa in dei blog, dunque non su nuovo arnese che è internet e che ci permette di essere anche di più creativi in scrittura corsa. Salute e grazie. Ringraziarvi. Due parole non sui principi per ringraziare giusto appunto a tutta la squadra di Centro Culturale Universitario che mi ha fatto piacere di invitarmi per questa prima stonda di l'anno. Faccio una piccola parentesi per principiare. Quando Diago Mudier mi ha domandato di venire a parlare appena di letteratura corsa mentre una stonda di Centro Culturale Universitario, giusto appunto, la ho proposto subito di cercare una riflessione non un dominio, una tematica che dirà sfruttata abbastanza poco e digeremo allontanata un po' dal pessimismo che noi conosciamo troppo spesso trattandosi di lingua corsa. Che di noi si sa una mica aspettato il Covid per non essere più tanto un porsa a nostra lingua e per disgrazia dunque se noi vediamo l'affare di maniera un po' positiva si vede che c'è ogni tanto comunque un subolo di vita e fa di parlare appena a proporre una riflessione non ciò che noi potremmo chiamare letteratura di blog per sapere se lì o mica un rinnovo di aggregazione in lingua corsa ma cerca di regare una poche risposte. Non si tutto forse un piccolo gustato di che mentre cala l'uso della lingua nella società parlo della lingua parlata e scritta di sicuro se non ripetiamo un studio di collettività territoriale di corsa che è un po' anziana perché chi ha un pochi anni di 2013 mi si pare dirà un studio non a presenza della lingua corsa e a rappresentazione della lingua corsa nella società, tanto si parlava di 60.000 locutori in lingua corsa. Fendo su questo si vede comunque da qualche anno digeremo un'epoca d'avanzata in certi domini che prima la lingua non era tanto adoperata o manca pensarla che la vivesse un giorno una faccata. Spesso si sente sappiamo e di maniera giusta che la conosce a letteratura un rinnovo da manto di gli anni 2000 ne riparleremo dopo ma facendo su questo si scorda spesso modamente il ruolo dell'internet di Isoarnesi in quella divisione che seguiva infatti un movimento di numerizzazione della società a Corsica si scrive di sicuro di Noela in adesso Samos Agustì che infatti in pochi anni sono diventati blog ivori e reti sociali attratti prima drinka da valorizzare l'aggregazione letteraria in lingua corsa in dello spazio odinco e infatti l'emergenza di noi di barretti odorino e di talento. Donc penso di noi che siamo seguiti faccia una visione nuova di ciò che le odie a situazione della lingua nella nostra società cambia e rappresentazione che la può avere la lingua per apportare diremo e viure costituite di anni di una lingua un
bettietta, per dirla forse con un po' di scherzo. Donc, si parlerà forse qui questa numerizzazione di società e aperta che la bia lingua in dessa mossa qui, si parlerà forse di un soffio di modernità con l'aiuto di digitale, o piuttosto ne parleremo di un soffio di visibilità, donc di una riflessione che vi propongo da oggi mentre si stonda. Infatti, se noi cerchiamo di fare un'analisi della situazione odinca della lingua non all'arnesi numerici, infatti il ruolo di internet nello spazio odinco non si potrà senza aumentare l'influenza da monta di Abbiazzetta, che è un giornale in lingua corsa che tutto il mondo conosce qui, creato una quindicina di anni fa, nel 2007, pur sono nemica di sicuro un sito letterario identificato così, non era manco da stronde lo scopo di suo fondatore, ma ha pubblicato quantunque testi di creazione in prosa e si vede che su successo qui ha aperto forse una via e ha dato una bria da stebro di stesso soggetto. Più un pochi esempi, a prima broa è stata forse quella di Ivor e il campo di espressione che l'hanno fatta a Facà, di fatti a pro di scrittori che si sono impadroniti veramente di tratti gusti da poter mettere in ballo un modo nuovo di espressione, non ta erede. È stato per un detto un esempio famoso, Uvo Rugorso, un specchio, una vitrina per tutti i poeti a pro di scrittori e a tempo ha costituito un arnese maggiore per la pratica virtuale di ultime rispondi per un detto. Dunque, qui siamo in un ragionamento tra la letteratura orale e la letteratura scritta, ma in tutti i casi ha fatto a Facà starnese gusti un nuovo modo di espressione e penso che ha aperto un campo letterario nuovo. Da come Gazzetta di Mirville, Isolavor, hanno sperduto di noi l'universo letterario e infatti quando si vede l'affare di maniera globale, se lo si cerca di avere un sguardo generale non sta affare qui, si vede che su sbuccia di Ivori è stato completato a poco da a moltiplicazione di blog di poi una decina, una quindicina anni. Più un altro esempio che è conosciuto abbastanza è che arrega una riflessione di noi a maniera che questi arnesi di comunicazione numerici sono capaci a entrare proprio nella società reale, tra virgolette, di l'esempio di Mosa Nostra, che è di sicuro uno dei più conosciuti, uno dei blog più attivi in Corsica, e al di là della letteratura corsa, perché si tratta di noi della letteratura francese, si tratta anche di letteratura straniera, dunque si va pure al di là della lingua corsa. E infatti al di là di un aspetto critico rispetto all'opera che sono uscite, partecipare di sicuro a far conoscere ciò che si fa in lingua corsa, ma di noi incoraggisce la creazione di un associo, si sa che è impegnato assai, che rimette ogni anno un premio di annuella in lingua corsa francese, ma sul blog qui a di noi scopo, se può andare ad avere un po' questo lavoro, a scopo di noi di portare un sguardo analitico e in particolare nella situazione e l'attualità della letteratura corsa. Abbiamo un altro esempio,
fino al 2013 c'era un blog Pour une littérature corse di François-Xavier Renucci, che ha iniziato una riflessione vera in quanto al fatto letterario in Corsica, e si va gustato infatti che lungo l'anno è cresciuta a presenza di blog, penso a Passion Sernéenne, Prima Musa, Anima Gapiada, francamente, e un amico listino Zanusano, e si vede che certi blog hanno fatto giusto appunto a scelta di specializzazione, vale a dire che c'è una varietà e che ognuno ha cercato di insulcare in un dominio particolare. C'era di noi Terre de Femme con Angèle Paoli, che non solo ha fatto un accenno alla letteratura femminile, ma che ha reso conto proprio dell'attualità poetica, fendo da, tra virgolette, da antologia quotidiana, e che pubblicava di noi articoli critici, d'analisi. E nel frattempo si vede che faceva fatica di noi questa numerizzazione di letteratura, un ambito letterario no, con certe tematiche, e ne parleremo appena dopo di noi, certe tematiche che erano poco sfruttate nel campo di letteratura corsa fino a tanto. Penso barondetto a terrore e fantasia, che era attivo tra il 2010 o 2014 e 2015 e che dedica le prime lettere a quei generi di fantastico, di l'heroic fantasy, che erano poco sviluppati fino a tanto. Dunque, si vede infatti che gli anni 2000 hanno permesso di francare a parer mio una data soprattutto per via di una professionalizzazione, perché la creazione a poco si è maritata con l'esigenza e la pubblicazione. Non si tratta mica solo di pubblicare per pubblicare. C'era, se può vedere certi esempi come Terror e Fantasy, una vera volontà di produrre contenuti di qualità, con una materia nuova, generi nuovi, e fendo a faca di noi autori che fino a tanto non erano anche entrati nel campo di letteratura corsa. C'è di noi, quando si parla di professionalizzazione, l'esempio di Praxis Negra, che nel 2013 si era costituito un comitato di lettura composto da Barretti scrivani come Marco Biancarelli, Jérôme Ferrari, Olivier Ansay, e infine è soprattutto un altro supporto di Tony Timpesta, che ha relazione tra letteratura corsa e internet ad avranca a contume un'altra tappa. Per la prima volta, qui siamo nel 2016, diventa una società di edizione con un vero progetto editoriale, e ne c'è, d'après me, ne c'è abbastanza nella l'andatura di questa iniziativa qui, che è sbucata in un vero progetto letterario e editoriale. Donc, si vede un po' l'andatura, si passa da infatti un arnese numerico che permette, per dire alla corta, di farsi piacere, di scrivere, si passa a una vera professionalizzazione e di nuovo a un vero progetto editoriale in due si pubblica, si va a fare autori nuovi che fino a tanto non si le diano mica in lingua corsa e che fino a tanto non erano forse mica nel campo di espressione letteraria. Ecco, all'ingrosso, il panorama girato di questa espressione letteraria in lingua corsa in internet, ma ciò è secondo me attento, perché si tratta manca appena qui di va listino, l'ho detto prima, di tutte le attività di scrittura
in corso nanta web e da stronde mi scuso gabunanzo per quello che non abbiamo mica mentati e per tutti quelli che forse non abbiamo anche scoperti per disgrazia che certi scrivono di noi in maniera proprio informale nanta rete sociale senza blog o né sito fatto apposta abbiamo un esempio che mi era parso interessante di quello di Gian Pedro Ristori, che è un poeta conosciuto, che ha pubblicato parecchi libri di poesie, e che ha quasi messo a pubblicare le sue poesie su Facebook. Dunque, più esempio qui perché mi pare interessante, perché Gian Pedro Ristori è un autore di un'altra generazione più anziana, che on aspetta forse mica, che on s'aspetta forse mica nota Facebook e che malgrado questo si è impadronita da quantunque di rete sociale e di sarnesi noi che erano messi a disposizione da società numerica. Bon, a so che anche Diago dire ci si è messo, dunque vale a dire che c'è quantunque questa generazione qui che si è impadronita proprio di sarnesi gusti. La questione che si pone a Wad di sapere se l'usi franca costando dura qui di numerizzazione di società, di internet, di sinonimo di espressione, si tratta di sapere se l'usi franca un passo per la normalizzazione della lingua. Allora, entre forse ne ho concetto un po' di sociolinguistica più che di letteratura, perché si vede che infatti su sviluppo tremendo di tra virgolette blogosfera nella lingua e la letteratura corsa, se non abbiamo uno sguardo un po' gondaredo nel un passato diciamo con è tanto lontano, con è tanto anziano di beta un percorso di lingue di barretti secoli, ci accordiamo che era infatti già una sfida a fine del XIX secolo, dopo a Tramontana, di va a fare una letteratura specifica di espressione corsa, che aveva alzato infatti ciò che varia essere un dialetto o per dire a strumento un patois, per certi, con un'udazione sprezzativa che si sa. Infatti si è razzata tanto per via di Tramontana da altre pubblicazioni, siamo un'epoca che si era razzata la lingua a livello di una lingua di scrittura, con un certo livello di riconoscenza di noi, dirà tanto forse un segno a tempo d'affirmazione di questa lingua, che non era più tanto solo una lingua parlata, ma di noi una lingua che giungia a un livello, la giuetta di riconoscenza, che dirà capace di essere un arnese di creazione e a di belle cose di noi. E se noi vediamo un'occhiata a ciò che si passa oggi, circa un secolo dopo, appena di più, si può domandare a se è un'emica sta faccata della lingua corsa non rete un segno di normalizzazione quando le si impadronisce giusto appunto sarnesino di espressione. Allora, a dicono tutti gli studi sociolinguistici e forse qui un'epoca sono a capo di questa tematica così, spesso è stata confinata, scusatemi per la parola che si pochi tempi non piace più tanto, è stata confinata la lingua corsa a certi domini di espressione, a un ambito particolare, a certe situazioni che la va a fare da stronde a situazioni di diglossia. Ma quando la giunge in internet è che la va non solo da mezzo di comunicazione, ma non d'arnese per la creazione. Tanto si franca, appare meglio, un passo per la normalizzazione di questa lingua e si cambia appena le rappresentazioni in giro al corso, che dirà visto l'abbiamo iniziata un po' prima, come la lingua di un paese, con tutte le rappresentazioni appena bassadice che si sa. Allora, mi girano forse certi che di sicuro non sono mica migliaia di gente che si sono lampati e che si sono impegnati
nantasti blog egui che impenano tutti i giorni di maniera quasi frenetica di verità. Si tratta forse di decine di persone, di una centinaia forse, di una piccola rete d'autori, ma di la franca penso che saranno forse mica assai più numerosi quelli che scrivono in corso di maniera più classica. Al di là di Sarnesi qui, di un numerico, e non sono forse molto più numerosi quelli che sono pubblicati dalle case di edizione. Donc, la di che c'è un'offerta di letteratura corsa che viene in complemento all'arnesi più classici di pubblicazione e di noi di a ricerca di un supporto di espressione. Allora, se noi guardiamo l'affare di maniera un po' generale, io penso che in tutti i casi di riflessione che abbiamo cercato di sviluppare qui con voi, penso che l'ha aperto internet una pagina nuova, ha contribuito a fare un epoca di autori nuovi nel campo letterario corso e che dopo hanno pubblicato. Penso a Marcello Giurecek, penso ad altri come Pedro Felice, Cuneo Orlanducci e altri scrivani. E al di là infatti di autori hanno fatto questi blog qui che c'era una ricchezza da monta. Ne abbiamo parlato un po' con Gabonanzo, su affacca di altri generi che non esistevano tanto in lingua corsa. Penso di noi au vantaggio all'heroic fantasy che commentavamo prima, con terrore e fantasia. Penso d'altronde a quelli che sono stati si modi noi di espressione girati all'inizio di un cambiamento di rapporto di beta alla scrittura in lingua corsa. Se mi permettete di avere una riferenza all'analisi che l'ha sviluppato Angelo Beaumonti, che è professore aggregato di lingua corsa, in del suo libro La letteratura d'expression corse entre tradition politique e modernité, di un libro che è uscito di luglio scorso all'edizione Albiana, e dice all'ingrosso che ci sono 5 tappe in dello sviluppo della letteratura di espressione corsa. La prima tappa, ciò che lo chiama il pre-riacquisto, che è proprio l'apertura di un campo letterario corso dopo la tramontana, a fine del XIX secolo. Seconda tappa, il mantenimento, che è il periodo letterario di un certo conservatismo, di beta una visione tradizionale di giustizia della corsa, che si ritrovano spesso nell'uso tedesco, che si ritrovano in delle tematiche sfruttate dalla letteratura, e tanto di per tagliare la corta letteratura di un paese, di un vecchio mulino, per avere un stereotipo un po' famoso. La terza tappa si sa di quella forse più conosciuta, di un riacquisto che è un sveglio dell'identità culturale, con un valore intellettuale, forme nuove di espressione, ma di noi e soprattutto con l'idea di tornare a scoprire certe righe che sono perse o spaperse negli anni 70 e fino agli anni 90 all'ingrosso. La quarta tappa, che Luigi Beaumonti, di 90, vale a dire una tappa a tempo di confermazione di rompitura a livello di stile, a livello di una generazione che affacca, e a quinta tappa, scusate, di ciò che lo chiama addividia. Non un periodo, diciamo, dall'anno 2000 fino a oggi. E io penso che la letteratura di blog si scrive proprio in questa tappa questi, che è non solo una tappa di rinnovo, di aggregazione letteraria, ma di non, come l'ho detto prima, di scambiamento di un rapporto
di beta scrittura in lingua corsa. Prima, a livello di generi, la duetta, dopo a livello di modernizzazione di un corpus e di stili letterari, ma di noi in un rapporto di beta l'identità. A spesso, infatti, l'autore che scrive in un tastarnesi numerici esprimono l'identità senza avere un sovreinvestimento ideologico. A spesso, quando si vede un po' il contenuto, a spesso non c'è mica rivendicazione militante. Perché? Perché semplicemente l'IOH della lingua a conjugare l'identità senza essere obbligati di fare una sopravvalorizzazione affettiva che dirà stata spesso cagionata giusto appunto da diglossia. E a dire la franca non è mica solo il fatto di questo autore qui che scrive in un blog, che aveva da scrivere per una pubblicazione più classiche e ferma giusto appunto a fare qui diremo un punto comune che è assai significativo e che fa parte di noi una normalizzazione, d'après me, e di un rapporto di più complessato di beta lingua corsa. E a conto mio di che di sta fare qui che cambia la rappresentazione come può avere della lingua in della società. Fa vedere di noi che la lingua è proprio un oggetto vivo che campa con il tempo, anche a livello diremo di a forma, mica solo di uvondo, di a maniera di scrivere che è forse più moderna e più adatta ai tempi d'oggi. E fa vedere, d'après me, che la lingua può andare al di là di un fatto di essere solo un patrimonio assai denudo. E d'après me ci sarà anche un paradosso così, di che malgrado la pratica di la lingua che è assai debole, la via montata si tratta di 60.000 locutori all'ingrosso, donc al di là di questa pratica qui che è sempre a cala e che mi si barra da stronde di indebolisce sempre, malgrado i lettori che sono pochissimi, non si è forse mai scritto di maniera così importante in lingua corsa. Forse per via giusto appunto che li sono più visibili, più facili d'accesso in modo di espressione che in tempi passati. Qui penso all'edizione, ma penso all'arnesino idodie come internet. Ma forse in un per via di una logica d'affirmazione e come Luigi Romano Gulona ho fatto di imbalsamare, infatti, di imbalsamare sa lingua per cercare di ridere appena di sa lingua che ci scappa. Ma d'après me, facendo suo costato, non c'è mica sbagliarsi, perché ferma comunque la lingua corsa una ricchezza scusate, assai sconosciuta dal pubblico, certe volte anche disprezzate, vista solo con l'affetto, e ferma sempre incerto la bene della letteratura di espressione corsa, malgrado l'istituzionalizzazione che la sia per i lettori, che la sia per i librari, per la SOGI, per la scuola, per i primi literari a buline più. Donc ba qui isobei, di sicuro un invento non ba qui isobei che a questione della letteratura corsa non si può di sicuro mai staccare dalla problematica della lingua in generale. E per compiere, e forse per aver imparato con voi, ribierà di una formula di Filippa Santoni, che ha avuto il piacere di interrogarla qualche settimana fa per il prossimo numero di Buonanoa che esce
visibare dopo il primo trimestre del 2022. E Filippa Santoni, mentre su scambio qui, dice che oggi forse la produzione letteraria esiste più che la gampa. E si tratta di una riflessione che noi dobbiamo avere tutti insieme e non queste parole qui, bisogna lasciare a parola giusto appunto se avete una serie di domande ci rispondo volentieri su questo. Io allora vorrei arrivare, ma giusto un minutello, perché ci vorrebbe... Scusa, ma l'hai fatta troppo ieri. Qui ce n'è, se non vogliamo veramente reagisce ogni punto, domanda una discussione da un principio, perché c'è assai novità in ciò che tu dici. E dunque, io per oggi ti voglio semplicemente ringraziare perché ci hai portato una specchiata che è conosciuta manca appena. E in più non ci hai mica parlato di ad esperienza, di accosto a tutti i livelli che ti hai aumentato, che ti hai sviluppato, in particolare il fatto che tu sia tu stesso, non solo un giornalista, non solo un reporter, non solo un critico, ma di noi un creatore. Un creatore e di qualità. Allora, come dire, io penso che non si può mica così mandarla a fare in 2 parole e 3 risposte. Ci vuole pensare un altro momento, mi scuso, ma ci vuole pensare un'altra stonda in dove si metterebbe in ballo, in discussione, sotto ad responsabilità e ad direzione, un'epoca di testimonianze. Perché io già ho visto in ciò che tu dici, già ho visto, admettiamo, un affare che è principiato in degli anni, io dicerebbe degli anni 80, e che non manca appena stato ammentato e che se ne scorda uomo perché si sente tutti i giorni, che è l'importanza di una radio e di una televisione in lingua corsa, che sono stati mosse tremende, diremmo, ciò che ti hai aumentato, l'elaborazione e la normalizzazione. Tutto questo merita un studio profondo che tu fai e ci hai messo l'acqua in bocca. Qui, veramente. Io trovo che ciò che ti hai fatto qui è una piccola meraviglia, non ho mica guardato l'ora, manca appena, invece quando certe volte si guarda l'ora, no, mi diceva ogni volta, ma hai visto Cabiglia sicuramente, non l'ho mica fatta apposta, ci vuole, è una piccola meraviglia ciò che ti hai detto. Vorrei venire con un'illustrazione. Un'illustrazione che tu non puoi mica conoscere, ma che ti porta veramente verità e a consento a ciò che tu dici. E che è un libro che esce, che è un libro di sociolinguistica. E la sociolinguistica si sa che è nata dopo la guerra, diremmo, e che a poco ha fatto vedere la società presente in della lingua. E ha già aumentato parecchie volte qui, so che tu sei tu stesso un amatore assai come dire, anziano di sociolinguistica, posto che tu ne hai dato le prove a parecchi momenti. E sul libro qui, per la prima volta, presenta 2 cose che sono fondamentali. Una, che la sociolinguistica di sul libro qui è una sociolinguistica serena, serenissima, che non manca appena azzezza
come le so parecchie pubblicazioni della sociolinguistica, perché ha avuto a scombattere con la linguistica tradizionale che si voleva cacciare, voleva mettere avanti la sociologia. Questo è un primo affare, è serena e è completa, perché sul libro aumenta tutte le sociolinguistiche del mondo. E poi dopo la seconda è che sul libro è in corso particolare, un corso che è sempre stato appena sospettato, a torto è sicuro, ma sospettato come una varietà che non ci vuole mica troppo come dire, a servirsi, a usare, e sul libro c'è in sartinese, c'è in pomontinco, c'è quello pare non vuole. Il solo fatto di dire che lei è sartinese è un libro di scienza che sarà letto, penso, da un mondo sano, e che ci vorrà tradurre per certe lingue che non capiscono mica il corso, e che è di Nicolaio Sorba, e che esce sicuramente da qui a qualche mese. Dunque, per riassumere, perché sono troppo digiolone, una, grazie mille per ciò che ti hai fatto, proprio. Ci vuole lasciarci un documento scritto? Un bilancio radio, con piacere. Lo metteremo in Inter Romagna e in siti in appoggio di ciò che tu hai fatto, per far che quelli che usano l'udente di questi media che tu hai detto, che li possano seguire, e poi dopo abbiateci per un'altra stonda, peggio per te, caro amico. No, ma sarà sempre con piacere, e a sapere. Il piacere sarà per tutti. Grazie. Grazie a voi. Un sogno d'università, in cui parlo universalità. Un sogno d'università, democi la pena,